Questa è bellissima Bella questa Che belle foto Che bella questa qui Bellissimo Bellissima fotografia Bellissima questa Un bello anche La rossia, l'ambiente Questa è una poesia Bellissima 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 Il libro nel suo complesso mi ha sorpreso perché effettivamente è la prima volta che vedo un libro fatto sull'automobile basato soprattutto sulle fotografie e soprattutto sulla qualità delle fotografie. Complimenti, veramente? Ho visto poche volte un libro con tante belle foto come questo. Bellissimo, bravo, mamma mia. Ne ho visti tanti libri, ma così freschi, puliti, non so pochi. Hanno un sapore, hanno un spirito che è particolare per cui sono convinto che il libro era molto successo. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.